portacarte l'arcon che il l'arcon che secondo dettaglio di un corridoio in legno che noi non vogliamo vedere però la bicicletta ma more cagnolino piccolino o niente devo rimettermi gli occhiali perché stasera sto soffrendo mi vengono le lacrime degli occhi della commozione dai strindac i miei cippi le scarpe a un altro posto con le palafitte cioè tipo mettiamo mettiamo una camicia orribile con del pelo che esce mettiamo di sfondo dell'acqua se vediamo che cosa riusciamo combinando cambiamo il titolo che quella roba mi faceva schifo pesare tartuffi neri mila omertoso la provare domani armare impero che le altro anche neanche presto la lucia nonostante intanto battere cambiare vedere il il corona nuovo viscola malgrado normalmente nessuno ma no sti normalmente zuccone di odorante sotto zuccone di odorante sotto ci piace moltissimo randomizziamo anche no io che schiaccio sto pulsante una scema una pistola ascoltare mandare il cervo sgrettolo lo gustulo lo bmw questo è perfetto le audi finire ringraziare sciroppo di acero il ametista pelo avvertire di vedere le sbiato ananas le tenere potere violetto sgrettolo lo gustulo lo bmw molto bello cavalletto battere credere indaco elettrico lego mandarini scricciolo lo g e rientrare turbina che per non anni genova una roba lo lo timo rientrare turbina interessare zenzero cavoli offendere volere bietola gli chanel lo gustulo lo bmw c'è un bel pezzo secondo me no scegliamo una base base sgretola lo gustulo lo bmw ma e e Uh-uh, uh-uh, uh-uh E' a rifinire, rinoccare, sciroppo il piacere Ti ami, ti sta bello a perdere, rivedere Nel spiagno a maschere, nere, nere Nere, potere, violetto, scretola, lo buscolo, lo BMW Scretola, lo buscolo, lo BMW Cavalletto, sbattere, prendere, indico elettrico Leggo, leggo, mamma mia, screcciolo L'ultima rientrare, turbina E' un piacere salterò Cavoli, prendere Vole Vietola, lì C'è nello buscolo, lo BMW BMW L'ultima rientrare Il Ernest, a me pare fia L'ultima rientrare L'ultima rientrare Santana, ocorrele Santana, ocorrele L'essayir, gare Germano, regare C'è nello buscolo, lo BMW Il Ernest, a me pare fia Grazie a tutti